Vuoi fare ancora video? No, no, si è posto Pure quando abbiamo aperto la bottiglia e il bel rumore che ha fatto Ma dov'è? Vabbè C'è un cervello che è grosso Ma ho sete Ma che gli senti sciagli? Mi hanno dato la ciccio e ciccio ridendo Gli ha fatti mia sorella, sono fini di questa situazione Assaggiali Ok, questo hai fatto tutti tu? Sì Quello è rimasto, vabbè Aspettiamo forse Ciccio Poi i tumori te lo dico Oh no, però tu fai dolore andato a prendere l'acqua fredda Ma c'entra Ma c'entra Ho il cane con quest'acqua Ah, dove stai sciagliando? Che c'entra con un po' E' libera Eh? C'entra con un po' C'entra con un po' C'entra con un po' C'entra con un po' Perché ridi? Che avete un mirato ragazzi che io non so Alle mie spalle Sì ma la bido la vuoi? Mi dà Tu pure non ridi Tutti che ridiamo? Ma fatemi ridere no? Dai Ma perché ridi? I bianagini sono buoni Pure tu devi ridere no? Ti abbiamo pelati dopo solo Tu sai pure tu cosa per ridere no? No chiedo no? No, tutti mi ridono Oh mio E' che sta chiamando in inglese pittà Che ha fatto la pila per sparte con tu te? E c'è Francesco lo sape mangiata Non c'è la cosa Non c'è la cosa che si vede Non c'è la cosa che si vede Non c'è la cosa che si vede Ma fatemi una cosa Francesco sapere questa cosa Si Che rideva apposta già Si Te la dico domani Si però non si fa così ragazzi C'è cominciato a peter addore prima Ma poi Ma poi mi hai riuscito a dare più su serie Ma poi chi è? Non mi ha dato segnare Non mi ha fatto ridere che c'è Non mi ha fatto che il sole è stato un po' di due E un po' di due Ma poi mi ha fatto un po' di due E un po' di due E un po' di due Grazie.